Mi tolgo anche gli occhiali così, mi guardo negli occhi, è lodevole questa manifestazione per la tutela delle spiagge, per sensibilizzare tutti quanti noi a non sporcare il mare, a non buttare il mare. Però, sono venuto, non mi voglio abbuffare di chiacchiere, ho pensato di suonare qualcosa. E siccome con Danilo noi ne abbiamo suonato e ne abbiamo cantato di tante, abbiamo pensato di farvi qualcosa pure qua. Allora, Danilo che cosa abbiamo pensato di farlo. Ma non lo so, ma improvvisiamo, facciamo una cosa qualunque, vedi, ti ho dato anche l'asta, te l'ho aperto e ti ho dato l'asta. Quindi siamo a posto. È doppiamente gridino. Allora, inizierei con un po' di yesh soul. Un po' di yesh soul. Yesh soul che è praticamente un inno alla nostra terra e al richiamo che noi abbiamo per il sole, senza di lui la vita non ci sarebbe. Ebbene, noi nel Medioevo avevamo una filastrocca da che si intitola appunto yesh soul ed è stata musicata in tantissime stanze. Noi la facciamo così. di sì, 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 No, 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 no.